Vi siete mai chiesti chi lavora all'Apple Car? Negli ultimi mesi ci sono state moltissime notizie su come la casa di Cupertino abbia iniziato a reclutare professionisti nel settore automotive in giro in tutto il mondo. Ora cercheremo di analizzare che tipo di profili vengono ricercati dalla Apple. Analizzeremo il loro percorso professionale, la loro formazione accademica e non, e i loro interessi. Come? Faremo riferimento a LinkedIn, il principale network lavorativo a livello mondiale, accessibile a tutti e, come vedrete, è uno strumento che può fornire tantissime informazioni utili se qualcuno è interessato a uno specifico settore lavorativo, a un'azienda o a uno specifico job profile. Per chi non lo conoscesse, LinkedIn è una piattaforma di network professionale, quindi non un social dove si condividono notizie sulle vacanze, foto di gattini o i piatti che si è mangiati al ristorante, ma il posto dove si pubblica il proprio profilo professionale, quindi una sorta di vetrina per il curriculum nell'utilizzo proprio minimo, ma fondamentalmente è un social professionale dove si fa network e si condividono esperienze, considerazioni e si commentano notizie nel mondo lavorativo. Ma torniamo all'Apple Car. Prendo spunto da un articolo di Mauro Notarajanni, uscito a fine luglio del 2022, in cui si fa riferimento all'ennesima posizione apicale, quindi profilo senior, che è stato assunto dalla Apple. Nello specifico si tratta di un ingegnere italiano, Luigi Taraborrelli, dirigente in Lamborghini. L'articolo spiega anche come nei mesi precedenti Apple abbia assunto diverse altre posizioni molto senior nel settore automotive. Desi Ujkacevic della Ford, spero di non aver sbagliato la pronuncia, Ulrich Kranz della BMW e Stuart Boser della Tesla. Oggi analizziamo il profilo LinkedIn di Luigi Taraborrelli con in mente due obiettivi principali. Primo obiettivo, conoscere meglio Taraborrelli, la sua carriera, le sue scelte, la sua formazione, il suo curriculum. Secondo obiettivo, usare questo come esercizio per imparare a navigare all'interno di LinkedIn. Scoprire come trovare informazioni interessanti che possono essere utili per la nostra ricerca di lavoro e per capire magari quali sono stati i passi e le scelte fatte da chi oggi sta facendo un lavoro che ci appassiona e ci interessa per il futuro. Iniziamo aprendo il profilo di Luigi Taraborrelli su LinkedIn. Iniziamo dalla sua sezione esperienza. Lui riporta qui le posizioni lavorative che ha ricoperto dal 2001, probabilmente essendosi laureato nel 1998 le prime attività non erano rilevanti, quindi le ha escluse. Però iniziamo a verificare una cosa. Ovviamente questo non è un profilo LinkedIn con 2000 dettagli, ma carriera estremamente verticale. 20 anni nella stessa azienda, quindi quanto più di verticale si possa individuare. L'importante è che possiamo vedere dalla tipologia di lavori che ovviamente è passato da ruoli più tecnici a ruoli manageriali, passando anche per diverse attività, da quelle più specificatamente di design a quelle di project management o cost optimization. Un punto fondamentale qui da sottolineare è quello di cui parliamo spesso. Non c'è bisogno di cambiare azienda per cambiare lavoro, per fare qualcosa di diverso. Un'azienda ben strutturata permette di fare diverse attività, quindi ci si può spostare tra i vari settori all'interno della stessa azienda. Taraborrelli ha iniziato nella divisione ricerca e sviluppo, quindi R&D, Research and Development, nella parte simulazioni. Ruolo successivo si è occupato di Cost Optimization, quindi Product Cost Optimization Manager, e questo è un ruolo tecnico ma con attenzione al discorso soldi, quindi il production cost è quello di cui parliamo spesso, il fatto che alla fine le aziende devono produrre utili, per cui anche se sei un ingegnere è assolutamente una priorità lavorare sui costi, perché è uno dei parametri di ottimizzazione. Lui è sempre rimasto all'interno di R&D e vedete che poi è passato a un ruolo di project leader per 2 anni. Quando vedete ruoli in cui c'è la dicitura head of, tipicamente qui si è a capo dell'intera divisione del team a seconda di come è strutturata l'azienda, per cui dovete immaginare che quando si è capo di una divisione di engineering non è che si fa un lavoro di revisione tecnica, spesso e volentieri la maggior parte del lavoro è di gestione e stakeholders management, perché c'è il tuo team di ingegneri che si occupa di fare la parte puramente tecnica e il tuo lavoro è quello di assicurarti che stia soddisfacendo i requisiti aziendali, che ci sia un coinvolgimento dei vari
vari stakeholders, che si rispettino i tempi, la gestione delle risorse, il combattere per budget, risorse e via discorrendo. Per chi è appassionato del settore automotive, in particolare per i supercar come la Lamborghini, sicuramente è interessante vedere un passaggio dalla simulazione al Vehicle Development and Validation, al Project Manager for Press, Sales and Marketing Events, quindi questa è una funzione un po' più trasversale con vari aspetti, e poi specifico Chassis e Vehicle Dynamics. Sicuramente sono ruoli interessantissimi e possiamo immaginare che all'interno della Lamborghini siano gestiti e fatti al top. Per quanto riguarda la parte formazione accademica, lui si è laureato all'Università di Roma e ha una laurea in ingegneria dei materiali. Quando si pensa alle specializzazioni in ingegneria, in particolare per settore automotive, probabilmente ingegneria dei materiali non è la prima a cui si pensa, ma è proprio per questo che consiglio sempre di studiare i profili di chi lavora nelle aziende o nel settore che vi interessa, perché ci sono tantissimi modi per entrare nelle aziende in vari settori. Un altro punto da considerare specificatamente per questo caso è che non tutti gli indirizzi sono presenti in tutte le facoltà e che alcune specializzazioni di ingegneria sono anche cambiate negli anni, per cui magari 30 anni fa determinati indirizzi di ingegneria non esistevano neanche o magari erano soltanto in pochissime facoltà in giro per l'Italia. Subito dopo, invece, nell'Università degli Studi di Modena e Reggio Emilia ha conseguito un Master of Engineering in Car Engineering, quindi verticale specifico sulla parte automotive. Se siete interessati al settore automotive, sicuramente è interessante analizzare l'offerta formativa dell'università, che al suo interno, ovviamente, considerando la zona e il polo specialistico che è presente in quell'area, ci sono diversi indirizzi di lauree magistrali di secondo livello specifiche per Advanced Automotive Engineering, Digital Automation Engineering, Electric Vehicle, Electronic Engineering for Intelligent Vehicles. Quindi chiaramente non è una sorpresa che in quel polo ci siano diverse offerte specificatamente nel settore automotive. In questo profilo un punto molto interessante, secondo me, è quello relativo alla formazione post-universitaria. Spesso mi è stato chiesto se fare un MBA, quindi un Master in Business Administration, sia un buon investimento per la carriera, soprattutto magari per chi viene da una carriera tecnica, ingegneri o via discorrendo. Ho fatto anche un video a riguardo in cui condivido le mie considerazioni, metterò il link in descrizione. Per la sua formazione post-universitaria, Tara Borrelli non ha fatto un MBA classico o un Executive MBA generico, ha invece scelto un indirizzo molto specifico. Conoscete tutti quanti l'MIT di Boston e la sua scuola per il management, la Sloan School. Ecco, Tara Borrelli ha frequentato un corso online di 6 settimane specifico sull'intelligenza artificiale e le implicazioni per il business. Notate che non si tratta di un corso specifico per il settore automotive, ma è generico sulle opportunità di business il cui driver è l'intelligenza artificiale. Navigando all'interno di questo corso, vedete che stiamo parlando di un corso online da poco più di 3.000 euro, di 6 settimane, potete richiedere la brochure, ovviamente si tiene in inglese, e quando vedete il curriculum del corso, vedete che si parla di Introduction to Artificial Intelligence, Machine Learning in Business, Natural Language Processing in Business, Robotics, Artificial Intelligence in Business and Society, and the Future of Artificial Intelligence. Quindi non c'è niente di specifico sul settore automotive, ma tutte le implicazioni. Punto interessante in questo profilo è la seconda formazione che ha fatto. Notate anche questo, che ha seguito questi corsi sull'intelligenza artificiale con 17 anni di seniority. Sicuramente ha fatto tantissimi altri corsi che magari non ha riportato su LinkedIn, però vedete che si tratta sempre di una formazione continua, indipendentemente dal tuo livello di seniority all'interno dell'organizzazione. Elements of Artificial Intelligence, University of Helsinki. Cercando, scoprirete che si tratta di un corso online gratuito. Quindi, cliccando, avete accesso a un corso con diversi moduli: cos'è l'intelligenza artificiale, risoluzione dei problemi, mondo reale, machine learning, reti neurali, implicazioni. Quindi semplicemente da un profilo LinkedIn avete scoperto che c'è un corso probabilmente interessante, completamente gratuito, che potete fare se volete una infarinatura di quello che è l'intelligenza artificiale. L'altra sezione da cui si possono apprendere un po' di informazioni e notizie utili è questa
chiamata interessi. Anche in questo caso non ci sono tantissimi contenuti quando si parla di influencer che segue o le scuole alle quali è interessato, però ci sono delle cose molto interessanti, per esempio all'interno delle compagnie. Qui potete vedere tutte le compagnie che segue, molte sono ovviamente attese, ma altre magari possono avere delle informazioni utili che non vi sareste aspettati di trovare all'interno del profilo di un specialista automotive. Punto molto interessante sicuramente è quello dei gruppi. Quando siete su LinkedIn, capire quali sono i gruppi del settore che vi interessa può essere rilevante, perché lì troverete scambi di opinioni, persone che sono iscritte, network, informazioni, news, per quello che per voi è veramente importante. Quindi una persona specialista nel settore automotive a quei livelli, vediamo che gruppi segue. In questo caso ovviamente approfondire sui gruppi che presentano anche un numero importante di iscritti, dal Self-Driving Cars, Artificial Intelligence Group. Andando attraverso questa lista sicuramente potrete trovare una serie di informazioni per voi utili. Riassumendo, professionista ovviamente di altissimo livello, profilo estremamente verticale e carriera costruita all'interno di un'azienda spostandosi tra diversi settori, quasi sempre all'interno del settore Research and Development. Molto interessante. Ovviamente la cosa non ci stupisce, perché Apple sicuramente ha selezionato il top. Spero questa analisi sia stata interessante. Fatemi sapere nei commenti se ci sono degli altri spunti che avete individuato guardando questo profilo, o se ci sono degli altri profili che vorreste analizzare insieme. Ciao e ci rivediamo al prossimo video.